Buonasera, bentrovati alla puntata del martedì sera delle 19:30. Il sindaco risponde, la regia mette anche la musica perché da un po' ha voluto dire, sapete, stasera comincia Sanremo, allora che oggi abbiamo iniziato noi con la musica ripetuta. Detto questo, ovviamente era uno scherzo, però siamo qui per il sindaco risponde, l'appuntamento di ogni martedì sera con il sindaco di Padova Sergio Giordani, che lo saluto. Buonasera sindaco, grazie. Buonasera a lei, buonasera a tutti voi. Prima di iniziare con lei, perché abbiamo già telefonato, abbiamo già messaggi, però prima voglio ricordare i numeri di telefono per interagire con noi, per chiamare in diretta allo 049 80 77753, per mandare i messaggi 345 33 41171, per mandare l'email durante la settimana il sindaco risponde @gruppotv7.com. Mi soffermo perché abbiamo cambiato le linee dei computer, abbiamo avuto dei problemi per quanto riguarda la posta elettronica, scusateci per questa settimana, volevo avvisare ovviamente i nostri spettatori che saranno mandato dell'email, abbiamo avuto dei problemi tecnici e ripareremo ovviamente per la settimana prossima, ma siamo in diretta anche sulla pagina Facebook, ai Report, dunque potete fare delle domande anche da quella piattaforma lì. Allora sindaco, inizio subito perché abbiamo fatto anche questa mattina l'intervista fra la gente, cosa ne pensa del sindaco Giordani nei 5 anni che ha fatto in prospettiva, poi le sentiremo. La prima domanda oggi, Elisabetta oggi è venuta in comune, avevamo dato un messaggio, era venuto Damiano Tommasi, come mai l'ha incontrato questa mattina? Sì, prima lo conosco da tantissimo tempo, ovviamente giocava a Roma nel mio periodo, è una persona molto gradevole, devo dire, non dico sono amico, però ho sempre avuto un rapporto di stima, penso reciproco. Lui è dentro l'Associazione Italiana Calciatori, giusto? Sì, era. Non è più, se non sbaglio. È stato un incontro amichevole, ma proprio anche parlando ecco, qui vede le immagini, per quello ho fatto questo. Sì, anche lui vuole candidare a Verona, per cui abbiamo scambiato opinioni, niente di straordinario, assieme a Diego Bonavina, che ovviamente conosce molto scambiato bene. un attimino le strategie per la campagna elettorale, quindi? No, è stato uno scambio di opinioni e basta, assolutamente, in amicizia, nessuna particolarità. Ma è una persona molto... una brava persona, lo conosciamo bene, perché così sapevamo, appunto, perché è candidato anche lui a Verona per quanto riguarda ovviamente il centro-sinistra e da quelle parti lì, come civico, lei se aveva avuto qualche indicazione? No, solo rapporto di amicizia, è venuto a salutare Diego, è venuto a salutare me, assolutamente, scambio di opinioni. Non ci vuole dire come sempre nulla, cioè io ogni volta le faccio le domande e lei non mi dice mai nulla. Ho detto quello che io dico la verità, avendo una memoria non eccezionale, dico sempre la verità, perché oppure il giorno dopo dire qualcos'altro, per cui mi limito a dire la verità, così sono a posto. Va bene, allora se lei dice così io non ho dubbi per crescere. Allora in regia c'è Elisabetta Corazza, c'è Dennis Marà e c'è per il comune la Jessica, dunque controlleranno tutte le email e tutto quello che arriva. Allora chiedo a Dennis, facciamo così, facciamo subito, intervalliamo un attimino le domande al sindaco, perché oggi siamo stati, come dicevo, anzi Elisabetta e i colleghi sono stati in centro a Padova per chiedere ovviamente ai cittadini padovani cosa ne pensano del sindaco Giordani, dei 4 anni e mezzo di lavoro che ha fatto, in prospettiva, visto che si ricandida, cosa chiedono al sindaco. Sentiamo queste interviste. Mi sembra bene, da quello che ho avuto la possibilità di vedere, insomma mi sembra che si sia comportato bene e abbia risposto alle esigenze della città e della pandemia. Io onestamente non sono di Padova, anche se sono di passaggio. Comunque non è male l'amministrazione Giordani, onestamente, per quello che vedo e che sento in giro. Padova è diventata più turistica, più vivibile e sono contento. Ho solo una critica da fare, cioè tutto il resto mi va bene, è stato bello come è tenuta la città, eccetera. Quello che a me non è piaciuto è l'apertura di un Eurospar in pieno Prato della Valle, che è il luogo più bello, più famoso al mondo e proprio distintivo di Padova, per cui ho trovato veramente un pugno allo stomaco, se posso dire. Sì, direi di sì, senz'altro. Cosa le è piaciuto? Allora, l'attenzione per il verde sicuramente, ma poi anche per il tram, che c'è questo progetto, l'ospedale. Mi va bene come lavorano, anche il parco Tito Livio. Ecco, l'unica cosa, se devo dire, in alcune zone del quartiere sono un po' sporche, questo lo riscontro.
l'amministrazione Giordani, posso dire, secondo me va molto bene, anche perché non ha più boicottato un'iniziativa di letteratura, di libri, che aveva avuto degli ostacoli con l'amministrazione precedente, quindi molto bene. Beh, io dal mio punto di vista posso essere contento, ho visto un bel abbellimento della città e il contesto, peccato che non sia stato di turisti che abbiano potuto apprezzare, però per quanto riguarda via Roma, Largo Europa, io sono molto contento essendo un esercente. E per il futuro su cosa dovrebbe concentrarsi? Per il futuro bisogna dare tanta accoglienza e sperare che tornino prima possibile i turisti qua a Padova e dare un motivo di sosta oltre che di passaggio veloce. Probabilmente sull'inclusione e su tutte quelle difficoltà che la pandemia sta portando nella società attuale. E speriamo che facciano l'auditorium nuovo, insomma, che non lo facciano lontano ma abbastanza in centro. Ecco, insomma. Alleggerire un po' il traffico, che è molto pesante appena si esce dalla parte storica. Più controlli, insomma. E esaltare quelle che sono proprio le bellezze artistiche di Padova, insomma, e soprattutto proteggerle, quello per me è la cosa importante. Per quanto riguarda il traffico, i parcheggi è veramente un disastro, cioè rispetto a Verona per esempio, dove è possibile parcheggiare con molta più facilità, qui no. Per il futuro che le strade però siano un po' più pulite e liberati dagli escrementi dei cani, che è una cosa insopportabile, e che trovi una maniera per far rispettare un minimo di decoro cittadino. Ecco, abbiamo sentito un po' di cittadini, tutti sono soddisfatti, qualcuno in prospettiva le ha raccomandato il traffico, ha sentito le cose dei cani e tant'altro, quindi se prende appunti poi ovviamente risponderà a tutti questi cittadini padovani. Ovviamente noi abbiamo iniziato a fare questa intervista il martedì, dalla prossima settimana andremo anche nelle periferie, nell'Arcella, zona delicata di Padova e tante altre, per sentire la voce e l'opinione dei cittadini nelle richieste sull'operato del sindaco Giordani. Allora abbiamo già la prima telefonata, sentiamo chi abbiamo in linea. Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? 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 È collegata, sentiamo il fischio del telefono, riproviamo. Pronto, buonasera. Vabbè, non c'è, rimettiamo giù, richiamiamo, chiedo a Denis e Elisabetta. Sindaco, allora da queste interviste cosa può raccogliere? Sono abbastanza soddisfatto. Vorrei chiarire una cosa. Nello sparo in Prato della Valle vi ricordo che attualmente la normativa europea, non italiana, consente di aprire fino a 1500 metri dove si vuole. Per cui come amministrazione non mi ha mai dato nemmeno 1 metro quadrato di superficie. Di chi è suo allora il Parco Rabi? Dove ha fatto il supermercato in centro il Prato della Valle, non è del comune? No, non è del comune, è del comune, ma è stato a suo tempo fatto una concessione a una società terza per fare il parcheggio, per cui... No, sul parcheggio, dove ha fatto il... Certo. Ma non abbiamo fatto noi la locazione, è stato fatto nel suo tempo, ristrutturato. In cambio c'era stata la gestione dell'immobile e del parcheggio. Ok, adesso siamo capiti. Okay. Per cui non è molto bello, posso essere d'accordo, però insomma, non posso farci niente, tanto per essere chiaro. Tutti su punti di vendita sotto 1500 metri sono liberi in Italia. No, ma lui chiedeva, mi scusi Sindaco, diceva, quella parte lì è una parte storica della città, il Prato della Valle, lì si poteva evitare di dare la concessione per aprire un supermercato. No. Mi sembra abbia detto questo il... No, non si può, se è autorizzato, se è libero, non si può fare. Non si può fare, perfetto. Allora abbiamo la telefonata, sentiamo chi abbiamo in linea. Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Sì, pronto. Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Buonasera, parlo da Ponte di Brenta e mi chiamo Lorenzo Beccaro. Prego Lorenzo. Niente, volevo, al signor Sindaco là presente, volevo segnalare, io abito a Ponte di Brenta, delle criticità che ci sono in questo paese, l'ultimo lembo praticamente del paese, dopo andiamo al comune di Vionza.
la cosa più importante, a parte il traffico, che siamo sommersi da macchine e tutto quanto, è il continuo passare di camion, che purtroppo alle volte si vedono i vigili, quelli in moto, non quelli, però è troppo poco. Ecco, la nostra richiesta, che è da tanto tempo che la facciamo, di mettere delle telecamere, perché i vigili non sempre sono presenti. Mettere le telecamere e beccare sti camion, ormai è diventata una camionabile. Perfetto. Prego, voleva terminare Lorenzo? No, sì, dico solo dopo, a parte il traffico dei camion, dei passaggi, mettere le telecamere anche perché di fronte alla Villa Breda, bellissima Villa Breda, Ponte di Brenta, c'è uno scarico di immondizie della gente che parcheggia là. E dai tempi, sarà 20 anni che continuiamo a dire mettere delle telecamere per beccare, perché quello che fa nervoso al nostro quartiere è che i furbi se la passano sempre. E quindi è ora di finirla, di mettere delle telecamere e di beccare sti incivili che buttano le immondizie che vengono da altri paesi. Ecco, grazie Lorenzo, la risposta del sindaco arriva rapidamente. È evidente che certi cittadini si comportano in questa maniera. C'è un famoso nomadismo dei rifiuti, cioè anche da altri paesi vengono a Padova ma lasciano le immondizie, i rifiuti anche in luoghi importanti come di fronte a Villa Breda. Verifico se non ci sono già, come fare per trovare un modo. Noi stiamo sanzionando moltissime persone perché buttano i rifiuti e non si comportano in maniera civile. Penso che ci sia il divieto di attraversamento per quanto riguarda mezzi pesanti per il Ponte di Brenta, forse anche qui serve una telecamera, ne parlo assolutamente con l'assessore di competenza. Va bene, vediamo i messaggi. È terminato la risposta, posso andare avanti? Sì. Allora vediamo con i messaggi, andiamo subito con i messaggi. Vediamoli, il primo Elisabetta, vai. Mi spiega come mai io che sono artigiano e giro sempre per Padova con il furgone sono costretto a pagare il parcheggio perché normalmente i posti riservati al carico e scarico sono sempre occupati dalla signora Maria che va dall'estetista. Possiamo cominciare a multare queste persone? Risposta sindaco. Ne multano a decine, sia di diritto di sosta, sia perché occupano spazi non autorizzati in continuazione. Vi garantisco, dopo cerchiamo anche di avere buon senso ogni tanto, però veramente chi occupa spazi non autorizzati passa il vigile, mette la multa. Vi garantisco che viene fatto, ma qualcuno male non vede, vi garantisco sono tantissime le multe che mettiamo, tantissime. Purtroppo la gente deve comportarsi in maniera civile. Diamo un altro messaggio, Elisabetta, il secondo di questa serie. Vorrei segnalare che nel quartiere Montà, nella zona pedonale Piazza Metelli, manca del tutto l'illuminazione pubblica, quindi diventa una zona pericolosa. Non è ancora previsto a Montà, però stiamo valutando assieme all'azienda di illuminazione, assieme all'ERA, come completare tutta l'illuminazione di Padova. Se avete letto nelle notizie degli ultimi giorni, Guizza viene fatta totalmente, la cella è stata fatta totalmente, siamo quasi al 50%. Adesso il 50% stiamo cercando risorse per illuminare tutto il rimanente di Padova a LED, per cui sicuramente verrà fatto anche lì. Terzo messaggio, Elisabetta. Riguardo al tema della sicurezza, la domanda per il sindaco è: come il Comune ha intenzione di affrontare il tema della probabile prostituzione tra via Po e via Annibale da Bassano ed il tema del potenziale spaccio in via Annibale da Bassano? Perché probabile? Non capisco. Probabile prostituzione? Non capisco il termine. No, cioè lui dice... Sì, dice che c'è della prostituzione appunto tra via Po e via Annibale da Bassano, e sempre in via Annibale da Bassano insomma è una zona di spaccio, quindi come appunto l'amministrazione intende affrontare queste due problematiche. Cioè per togliere sia le donnine... Ma non probabile, insomma una cosa... No, non ha scritto probabile, ha detto riguardo il tema sicurezza. No, c'è scritto probabile. Sì. Probabile prostituzione vuol dire in previsione che verrà. Forse non ho capito. Al di là di questo, per quanto riguarda lo spazio, che è un problema, obiettivamente, l'unico
modo che abbiamo è occupare gli spazi. Faccio un esempio, Giardini Arena. Giardini Arena abbiamo fatto un grande lavoro, se vi ricordate qualche anno fa era un luogo in cui si vedevano biciclette rubate e c'erano spacciatori. Abbiamo fatto un accordo per far sì che diventi uno spazio importante sotto l'aspetto culturale, musicale. Questo inverno, durante il periodo natalizio, erano bellissime, c'era gente che veniva apposta per vedere i giardini, erano illuminati in maniera splendida. E si è riacquistato uno spazio importantissimo, perché primo siamo davanti ai Cappelli Scrovegni e secondo è diventato un posto in cui i ragazzi vanno a studiare, chiacchierare, bere aperitivo, via dicendo. Cosa vuol dire? Che bisogna occupare gli spazi. Occupando gli spazi, non sempre con queste modalità, ma piuttosto che negozi, piuttosto che illuminazione, piuttosto che vigilanza, noi stiamo veramente dando il massimo. Però via Nibel a Bassano un po' di degrado c'è per quanto riguarda la prostituzione, per quanto riguarda anche lo spaccio, lì si potrebbe, o telecamere, che ne so io, sindaco, questo è la richiesta. Sì, telecamere servono per la polizia locale, forze dell'ordine, però bisogna dare una mano tutti quanti assieme, controllo vicinato, sono tanti sistemi. Noi ci stiamo, non credo sia proprio in maniera così esasperata, però questo vuol dire che controlliamo sicuramente, controlleremo ancora in maniera più assidua. Andiamo con l'ultimo messaggio, poi sono già telefonate, andiamo Elisabetta con l'ultimo. Quando sarà ultimato il Parco Tito Livio e le palazzine vicine, quando saranno sistemate? Lo chiede Renato. Il Parco Tito Livio sarà pronto a aprile, sperando, perché doveva essere pronto ancora prima, mi prendono tutti in giro perché sta facendo qua. Io pensavo di riuscire a farlo molto presto. Purtroppo abbiamo trovato veramente dall'amianto a carburanti, era una zona molto delicata, stanno avanzando i lavori. Ricordo che abbiamo avuto anche momenti della pandemia in cui non si lavorava, non c'erano maestranze, non c'erano imprese che lavoravano. Io penso che a aprile sarà terminato il parco. Ho chiesto ai proprietari delle due palazzine Liberty, il proprietario delle due palazzine Liberty, che copra le due palazzine, devo coprire per forza, devono fare i lavori, in modo tale che non si vedano, perché sono veramente un obbrobrio. E per quanto riguarda la proprietà, ha detto che ci vogliono 2 anni e mezzo per fare tutti i lavori, a partire da adesso. Bene, allora prima di passare alla telefonata le chiedo, perché ho molte domande anche da fare, Bonotaxi, il servizio che ha riscosso tanto successo tra i padovani viene esteso, vuole raccontarci qualcosa? Sì, abbiamo esteso perché ha avuto un successo incredibile, per cui viene utilizzato moltissimo da anziani, da disabili, che bisogna spostarsi. Abbiamo rifinanziato con risorse proprie, prima era stata un'iniziativa del governo, abbiamo fatto noi come risorse proprie, è venuto apprezzato dai cittadini, dai tassisti, vuol dire anche lavoro, per cui è stato fatto veramente un grande lavoro. Senta, poi c'è un altro, mi può raccontare, è tutto bello, va bene questa statua in Prato della Valle, però non lo so, io sono contento che mettano anche che è stata approvata la mozione di Piliteri con 19 voti a favore, 0 contrari, i 3 non hanno votato, 6 astenuti e 5 assenti. Questo per quanto riguarda la statua. È stata approvata, verrà messa su in tempi rapidi questa statua, ci vorrà tempo, mi racconti un po'? È stata accolta una mozione di Piliteri in questo senso. È giusto, è stato un dibattito incredibile, non solo a livello cittadino, ma a livello internazionale. Tutti i paesi l'hanno, perché è stato proposto di fare questa statua a Cornaro Piscopia come riconoscimento dell'importanza delle donne nella storia. Per cui c'è stata una grande discussione, sia a livello cittadino sia a livello ieri sera in giunta, è stata 2 ore di discussione. Con questo nessuno sta dicendo, nemmeno la mozione sarà là. Tutti quanti hanno detto è giusto dare un riconoscimento importante, ovviamente dobbiamo farlo con discorsi tecnici importanti, cioè per cui il sovrintendente, l'assessore Colasio, dare un riconoscimento, ma lo stesso mozione non era là. O Prato della Valle o altro posto importante in centro a Padova, per cui è stata una discussione importante, una pubblicità importante per Padova, ne ha parlato veramente. E dare un riconoscimento alle donne. Riconoscimento alle donne, penso che sia doveroso. Perfetto, telefonata, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Io sono Orazio Rolsini
Mi sente? Benissimo. Sì, allora io abito a Cartura, però ho abitato per 12 anni in via Chiesa Nuova. Perfetto, prego. Ecco, purtroppo devo riferire una cosa, via Chiesa Nuova è la via che sappiamo purtroppo la più incidentata, anche incidenti abbastanza gravi molte volte, proprio per l'alto traffico che c'è. E quello che mi sono chiesto in tutti questi anni, ma io non ho mai visto pattuglie, autovelox o cose del genere a fare dei controlli in questa via che sappiamo ogni anno è la più pericolosa, quasi diciamo in assoluto a Padova, soprattutto alla sera che ci sono missili che sfrecciano su quella strada. Mi sono sempre chiesto come mai non ho mai visto un autovelox, qualcosa o dei controlli insomma un po' più, visto che lo sappiamo di cosa stiamo parlando insomma. Prego Sindaco. Primo, purtroppo è la strada che porta più traffico all'interno di Padova, è la più trafficata in assoluto come numero di veicoli ora. Secondo, ci sono gli autovelox, sono due esattamente, e purtroppo fruttano a risorse molto importanti per quanto riguarda il comune. Ci sono due autovelox fissi, le pattuglie ci sono. E mi spiace che non abbia visto, ma sono di fronte alle due caserme spesso volentieri, non solo le nostre, carabinieri, polizia, forze dell'ordine, ci sono sempre. Ricordo un'altra cosa, che passerà il tram di là. Vi ricordo che è stato approvato e finanziato il tram che partirà da Rubano a Vigonza per somma di 335 milioni. Sarà un lavoro molto impegnativo, siamo già operativi come tecnici, partiranno i lavori tra un anno e mezzo, devono essere completati entro giugno 2026. Il tram cambierà ovviamente la vivibilità non solo di via Chiesa, ma di tutta Padova. Vi ricordo saranno 3 linee, una va a Voltabrozzo, una collega Rubano a Vigonza e l'altra Ponte Gordase attualmente alla stazione. Comunque i controlli ci sono. Ma ci sono come sono T-Red e autovelox fissi, per cui... Va bene, noi andiamo in pubblicità, rimanete con noi. Prima vi do però i numeri per interagire con noi, per le telefonate in diretta 049 80 77753, per i messaggi 345 334 1171. Durante la settimana, se volete mandarci le email, il sindaco risponde @gruppotv7.com. Siamo in diretta anche sulla pagina Facebook di Airport e potete scrivere anche su quella piattaforma. Noi andiamo in pubblicità, ma ritorniamo tra poco.